Ciao a tutti ragazzi Ciao belli Ciao belli Non ci vediamo Ci sentiamo dalmeno Dal 2016 24 ore Perché per voi è passata una settimana Ma noi siamo ancora nella stanza di hotel Non lo so Perché Kevin ha l'ispirazione Cioè praticamente dice Vuoi fare un altro video? Ma ora che siamo in vacanza Scusi Ma che vedete Gli dice sì Siamo in video E ha detto vabbè Allora fammi una freddura Ma ha detto L'acqua è calda Non posso Vabbè questa è una casinata Comunque All'eterno Allora Come vedete Siamo su Brawl e Stars Perché siamo su Brawl e Stars? Perché vogliamo perdere le cose Io ho perso tutte le cose Gordo Ho perso tutte le cose Ho perso tutte le cose E hanno creato delle nuove cose Allora Kevin Gli è venuto in mente Dopo che abbiamo fatto il video di Roblox Ma tu hai le cose gratis Oh Non vale Oh Non vale Che bella Oh Ma che bella Oh Che bella Guarda Bella Che bella Che bella Allora vi spiego Kevin è venuto in mente Che vuole fare Tutto quello che ha tenenza col basket Vero? Eh E siccome qui c'è il basket Ha detto vuoi fare il basket Va bene Sì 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 E quindi guardi Tu sì Edgard Siccome è tanto che non ci giochiamo Lui vuol dimostrarvi che è diventato forte Anche con Cosa devo usare io? Edgard Dove usare Edgard? Perché Edgard? Perché sì Edgard? Ma Perdo coppie Vabbè Io mi salgo la maglia Eccoci Perché nei momenti importanti Ci si Allora Mentre Mentre si inizia Vi dico la situazione Che voi Vi avrete ascoltato La scorsa settimana Ma per realtà È il giorno prima Cioè Cosa è la situazione Kevin è nudo Come un lombrico Con il lombrico No Adesso c'ho Le mutande E il pantalone Io questa volta invece sono vestito Quindi è un po' scambiata Ma c'è sempre la solita cosa Noemi è In bagno In bagno Non posso spiegare Kevin Vabbè A riflettere A riflettere A riflettere allo specchio Ammazzato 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 Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Kevin Stiamo morendo Si piglia il canestro Kevin hai detto che eri migliorato In tutti i giochi di basket Ok Kevin Ti sto dando una mano Qua? Sì che l'ha passata Kevin Fai il canestro Fagli vedere cosa hai imparato Ragazzi Io l'ho detto che hai migliorato In tutto E vi faccio anche lo spoiler Il prossimo basket Di cos'è Kevin? Aiuto Il prossimo basket Di che gioco si farà? Boh Te lo dico io Boh che te lo dico? Rocket League È vero Vedi? Però adesso Io non gioco a basket Non c'abbiamo più Kevin Ah per spiegarvi Kevin è leggendario Sarebbe Come si chiama Come si chiama Kevin? Il più bello Io sono il più bello No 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 Io sono il primo Allora intanto questa l'ho fatta secca E ora quello Fai canestro Fai canestro Fai canestro L'ho ucciso Kevin Vai broski Sì Se l'ho vinto Perché ha fatto da 3 punti C'è anche il replay C'è anche il replay Ragazzi Gotetevi il replay Let's go Let's go Prima giocata Prima vittoria Tardrop raro Oh non mi so Ti stai divertendo Non mi so Ma dovevi mettere i no Se metti i no Ti fanno giocare Contro lo scarse E me lo dici ora Ah vi beccate pure Il mitico No raro Mi dispiace per cui Però dopo c'ho Ma io continuo con lui Sì sì Vabbè Prima vinta Let's go Let's go Se volete Mentre aspetto Visto che si vinta la prima Vi dico Qual è il colmo Di uno sciatore Fare sci No Passare una settimana In bianco Ma io la faccio Che mi frega Scusate Ma tutto Oddio C'è un Edgar No chi è quello lì No è un Edgar De uno su E' una bibi Che l'ha appena fatto L'ha sbagliato Passa Soccolo Che faccio No Non dovevo farlo Non dovevo farlo Io non gioco a basket Si vede ragazzi Si vede Si vede che non gioco a basket Il bro perderà Che dovevo fare Kevin dovevi fare canestro Ci provo Ci provo a picchiarli Ci picchio Le picchio Le picchio Le picchio Le picchio Le picchi Non l'ho picchiati Io si Oh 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 No Si No Io Uno l'ho ucciso Due l'ho ucciso No non l'ho ucciso No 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 Oh oh Non hanno fatto i sali Uno a uno ragazzi La bella Ragazzi La bella Qui dimostreremo se Kevin è bravo a giocare a basket Se perdiamo È una pippa E poi Si sarà la prova La contro prova Ma perché gli dai del mortos Perché Ci spero Preso Preso Cioè questo da solo ha fatto tutta la strada L'ho ucciso Non entra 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 Com'era Entra Ma cosa fa Cosa fa quello lì che ha fatto così Tei Che cavolo hai fatto Per colpirlo Siete dei polli Siete di bella faccia Ma come ti ha fatto il nostro Mortis Dai ti prego Leggendari Chiunque tu sia Da te No come da te Brutti Sì sì Sono del VAR Sono a favore dell'Inter Ok Ma siamo contro Covid Ok Ma cosa fa il nostro Fallo Fallo Facci vincere Ma porca miseria Porca miseria L'ho ucciso L'ho ucciso Uccitelo Dai Quanto volte rimbalza Come due punti No vabbè ma sono ladri 4 a 0 ragazzi Potremmo vincere Potremmo vincere Vado le salto addosso Dove sono finito No Ragazzi Non prendiamo punto ora No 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 Non prendiamo punto ora Non portiamo No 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 da tre punti no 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 Oh my god Un minuto Io provo a ammazzarlo Ha Enke Ma ha rotto le scatole Enke Ha rotto le scatole Com'è che Enke è più forte di me No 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 4 a 4 No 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 Oh my god Per questo vince Sì Non ci provo Ci provo Ci provo No ma No Vai mortis Vai mortis Vai mortis Oh bravo Oddio Cardiopalma Da cardiopalma Da cardiopalma No Uno l'ha ucciso Provo a uccidere un altro Provo a uccidere un altro Provo a uccidere un altro Picchialo Scappa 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 Vabbè ti prego Kevin Ti prego Kevin Sì 3 punti 7 a 4 Schiaccia 5 Chiuso era in bellezza ragazzi Video chiuso era in bellezza Riguardatemi il replay Mamma mia da cardiopalma Il finale Vabbè ragazzi Kevin mentre Ho scritto che non mi sto divertendo Ma è una bugia Allora Kevin Mentre gli fai vedere Non so cosa Sto sudando Kevin sto sudando Posso spogliarmi Tanto chiudono l'occhi loro Allora Vi abbiamo fatto vedere Mentre apriamo Questi due star drop Apri intanto vai Kevin Abbiamo fatto vedere Basket Apro le stars Il prossimo Faremo basket A rocket league Eh certo Poi cercheremo Basket qualcosa che c'è sul Roblox Deve essere tutto incentrato sul basketball Basketball Mentre Kevin spippola Io vi chiedo Oh papà Stai dopo il leggendario Se la perdura fa schifo Non glielo faremo mai vedere Allora Ci penso io Va bene Ci sei pronto Kevin Però se ridi Lo apri Va bene Sai perché Kevin Le partite di tennis Sono sempre tanto divertenti Perché Perché ci sono tante battute Mi dispiace Hai riso Pagapegno Oh Chiusura in bellezza Chiusura in schifezza Speriamo che non gli venga in mente Di fare altri video domani Perché noi vorremmo farci L'ultimo giorno di vacanza Senza fare altri video Perché Kevin È un fiume pieno Quindi Spero che vi è piaciuto Alla prossima Addio Saluta Kevin Di Di che stai sciacquettando Le tue bolzettine Sotto l'acqua Ciao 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 a tutti Saluta Ciao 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 Sembra un vecchietto Senza ventiera È vero Allora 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 Chiudite il video Ho fatto Allora Allora Allora